provvision. Qui bisogna fare un piccolo discorsetto per capire perché amorale. Amor, ma c'è anche la morale, non quella assoluta, ma quella per provvisoriamente andare avanti. E questa morale di solito la praticano spesso i maschietti e le femminucce se la devono sopportare qualche volta. Qualche volta trovano una bianca che si vendica. Sono un amore provvisorio, un amore da riempirci i vuoti i tempi dell'indugio, un amore da sotterfugio. Sono un amore clandestino, un amore mestino, un amore che non cresce, un amore che non riesce a spiccare il volo. Sono un amore da doradore, sono un amore che non splende, uno che l'impazienza non accende. Sono un amore che non scotta, uno di quelli per cui non si lotta. Un amore limitato e stanziale, senza le ruote e senza le ali. Sono un amore che non invischia, uno di quelli per cui non si rischia. Dunque, un amore che non nuoce, che in capitolo non ha voce. Sono un amore da gesuita, un amore senza fatica. Ecco, un amore razionale, un amore solo, serale, da consumare in tempi di noia, un amore in salamoia. Sono un amore senza parole, senza sollazzi né capriole, un amore non firmato, un amore approssimato, un amore da strade deserte, un amore a carte coperte. Sono un amore ad ore fisse, senza fervore, senza promesse. Sono un amore senza storia, senza speranza e senza memoria. Sono un amore provvisorio, che designi per ciò che non ha. Nessun nome, nessun futuro, valore alcuno. Però è qua.